Teoccoli nasce, casualmente, a Taranto. Il padre era stato trasferito per un breve periodo nella città ionica, da genitori originari di Reggio Calabria. Poco dopo la nascita la famiglia si trasferisce nella città natia dei genitori, dove Teo Teoccoli cresce nel quartiere di Sbarre. Alle spalle dello stadio reste Granillo, fino all'età di cinque anni, quando si stabilirono definitivamente a Milano. Ha avuto tre figlie dalla moglie Elena Facchini, Annadele Letizia, nata nel 1989, Paola, 1991, e Chiara, 1992.